andiamo intanto adesso lo trovi lì in mezzo fermo sicuro garantito al 100 qua non vedi un cazzo quindi devi andare per forza non vedi un cazzo non vedi un cazzo ma devi inciap ciccio mi hai fatto restare la metà cazzo io ero dietro appoggiato ho capito è rallentato quel pezzettino lì giacca te mi si è spenta non vedi un cazzo